Come fa Giovanni la canzone di Power Rangers? Senti che non racconto più, eh? No, scusi. E nella verità, come in libertà, i Power Rangers, i Power Rangers. Fatti i bidi, indistrutti i bidi, hanno tanti amici che li guardano qui. Eccoli qua, tirano in guai, chiama con i Power Rangers.